ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Scusate per la ciotola sporca e le mani sporche, tutto sporco, però è che prima ho fatto un video, ragazzi, con la ruota, ragazzi, quello là gira la ruota e appunto si è sporcato tutto. Comunque ragazzi, in questo video faremo un video un po' particolare, cioè faremo uno slime con l'olio Johnson. E adesso iniziamo subito. Iniziamo. Gli ingredienti sono 3: olio Johnson, farina, bagno e schiuma, oppure sapone. Lo shampoo non l'ho mai provato, però. Allora andiamo a mettere prima questo. Allora ragazzi, c'è anche un'altra ricetta, però un po' più, cioè lo slime non viene bellissimo, poi magari dopo ve lo faccio vedere. Allora, questo sarà un video molto carino, ragazzi, perché appunto è uno slime semplice che tutti possono fare, perché magari c'è chi non si può comprare la colla, non si può comprare magari la spatola, eccetera. Quindi vi consiglio questa ricetta proprio per questo, per le persone che magari non se lo possono permettere, o comunque per chi vorrebbe provare una ricetta diversa, perché poi quella colla, ragazzi, a me mi ha un po' rotto le scatole sempre quella colla. Quindi per chi vuole provare una ricetta un po' più diversa, per chi non se lo può permettere, io per questo ho deciso di farlo questo video. Ok, olio Johnson e bagno schiuma messi, e dopo, se ci riesco, se il video non è troppo lungo, vi faccio vedere l'altra ricetta, anche se questo video, ragazzi, è fatto appositamente per questa ricetta con l'olio Johnson, però ve la voglio far vedere per fare il prima di quando lo facevo sempre con quei 3 ingredienti, e del dopo di quando lo faccio con questi 3 ingredienti. Allora, non fate caso ai pezzetti di slime che ci stanno dentro. Adesso mettiamo la farina, quindi sarà un prima e dopo slime con la farina. Quindi il prima sarà con la farina, con quei 3 ingredienti, quando lo slime non veniva benissimo, e il dopo quando lo slime viene migliore con un altro ingrediente, perché cambia solo l'ingrediente. Invece dell'olio Johnson c'è un'altra cosa. Ok ragazzi, allora vado a mettere un po' di colorante. Ok ragazzi, colorante troppo, mannaggia. E mescoliamo. Boh, questa volta però mi è venuto quasi rosso, dai. Perché lo dovresti mettere tutto, ragazzi, capite? Perché si presume che lo dovresti mettere tutto. Vabbè, mi piace questo colore. Ok ragazzi, allora io adesso vado a mettere farina finché non lo slime, diciamo, non si addensa. Però comunque ve lo farò vedere dopo, per farvi vedere come dovrebbe venire. Ok ragazzi, dopo un paio di manciate di farina a me è venuto questo. Però ovviamente ragazzi non vi preoccupate se a voi dopo 2 manciate non vi viene. Cioè ragazzi, perché è sicuro che si addensa. Cioè è sicuro. È sicuro che si addensa. Almeno ci ho messo 2-3 manciate, si è addensato, ma ragazzi si addensa, non vi preoccupate. Allora ragazzi, ecco lo slime come è venuto. Ragazzi, in pochissimo tempo, perché ragazzi, io lo slime, ragazzi, ci ho messo poco tempo a farlo, perché ci ho messo tipo 5 minuti, perché ovviamente non ho fatto vedere quando ho messo tutta quella farina, però ragazzi 5 minuti ce li ho messi, non preoccupate. Ok ragazzi, ecco come è venuto colorato, quindi colora anche, si colora, perfetto. Allora andiamo a metterci quest'altro qua.
Vai. Vai. Ok ragazzi, perfetto. Ovviamente, essendo che abbiamo messo l'olio, adesso è un po' olioso, però per chi non importa di sporcarsi le mani, ragazzi, comunque c'è la sensazione bellissima. Se guardate, è bellissimo. Non è però così tanto fucsia come si vede da... Forse perché ho messo il flash. Adesso proviamo quella là. Ma la devo fare un attimo. Ecco. Cioè, guardate la sofficezza di questo slime. Ovviamente, ragazzi, non è fatto con la colla, quindi non sarà perfetto. Però, ragazzi, per uno fatto con la farina e dell'olio è buono. Ok. E adesso vi faccio vedere quella là che facevo io. Quindi questo è il dopo, vabbè. Questo è il dopo. Adesso facciamo come lo facevo prima. Prima come lo facevo, lo vedrete adesso. Allora, sapone. Vai. Ok, raga. Ho messo il bagnoschiuma, però ne devo mettere un altro poco. Quindi uso questo qua, ne devo mettere un altro poco perché altrimenti è poco. Quindi così va bene. Poi ragazzi, se avete poco bagnoschiuma, cioè se avete tanta farina, mettete quanto volete, quanto bagnoschiuma volete, ragazzi. Ma se però non avete così tanta farina, mettete poco di bagnoschiuma, perché il bagnoschiuma, cioè perché la farina, diciamo, il bagnoschiuma, diciamo, lo deve assorbire la farina. Adesso andiamo a mettere il sale, lo deve assorbire. Comunque, ragazzi, sale, perfetto. E scoliamo. Allora, però credo, ragazzi, che sia rimasto, a parte i grumi dello slime fucsia, però credo che sia rimasto un po' di olio. Penso proprio di sì. Vabbè, non fa niente. Adesso andiamo a mettere la farina, sempre con lo stesso procedimento di prima. Vedete, ragazzi, quello che succede quando si fa in questo modo? Che è successo? Questo succede, ragazzi. Prima questo non succedeva. Non succedeva prima questo, Giusto? Allora, sono sporchissima, ragazzi, sono sporchissima. Sporchissima. Vabbè, solo qua mi posso pulire adesso. Comunque, ragazzi, da far capire, no? Telefono. Ok, ragazzi, lo slime è finito. Vedete come viene? Allora, già qua ci sporchiamo tutti. Allora, prendiamo la farina e... Cioè, ragazzi, da farvi capire, no? Mo' stava anche un po' di residui di Olio Johnson, ma altrimenti pensate com'era. Sta diventando anche rosa grazie allo slime che c'è entrato dentro. Guardate. Questo è grazie all'olio Johnson, che non ci ho messo io, che stava nella ciotola. Ho fatto, ragazzi, un video di slime con l'olio Johnson, sempre con questa ciotola. Lo slime che abbiamo fatto fucsia e adesso questo. Adesso il prima e dopo. No, slime, non ti attaccare. Prima e dopo.
Allora ragazzi, questo era lo slime che avevo fatto. E guardate che schifo. Allora, ora per sfizio voglio vedere quello che esce da qua dentro. Cioè, tu credi che io metto il dito qua? Sta pure mia mamma qua. Se sentite che schifo, è mia mamma. Ok. Ok, mamma che puzza. Che puzza. Quindi, certo che lo butto. Quindi ragazzi, che caso mai. Vedete. Quindi ragazzi, se volete fare questo slime dovete sapere che dopo un poco puzza. Però ragazzi, per voi, per quanto certo è azzeccato sto slime, però per voi provo a metterci il dito dentro. Comunque questo qua è più morbido perché è un dito per slime. Quindi puzza, però è carino. Però non adesso tutti così dentro. No, butta. Quindi ragazzi, il vostro slime diventerà così. Però comunque è bellissimo. Sì, pure il barattolo puzza. Grazie a te, Noemi. Prego. Comunque ragazzi, lo slime è carino. Però questi sono i due slime. Questi qua che ho fatto prima, no? No, ok. Questo è quello là che ho fatto prima, raga. Mi piace. Ok, poi questo è sempre uno con la farina. Ok ragazzi, comunque questo video si conclude qua. Ho fatto anche il prima e il dopo, così questo sarà il titolo. Poi ragazzi, essendo che questo qua si indurisce, è anche molto carino perché potete fare delle formine eccetera. Se volete ditemelo nei commenti, perché potrei fare una playlist di cose. Anzi no ragazzi, lo voglio fare troppo, mi è venuto in mente, adesso lo voglio fare. E appunto ragazzi, questo era il video, ho fatto prima e il dopo. E ovviamente questo sarà il titolo, cioè prima e dopo slime con la farina. Comunque spero che il video sia piaciuto. Se vi è piaciuto mi raccomando lasciate un grandissimo like, iscrivetevi al canale, qui giù nei commenti vi dico tutti i miei social e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!